Buongiorno a tutti, abbiamo Alessandro Tintori che adesso ci ha portato questo libro nuovo suo e che si tratta di... Introduzione alla tecnica della fotografia digitale. Puoi togliere mascherina. Molto volentieri, grazie, che si respira di più. È un libro che mi ha chiesto di scrivere l'editore Il Castello, che è un editore specializzato in manualistica, chiedendomi di raccontare un po' quella che è la mia esperienza nell'insegnamento della fotografia. Io insegno fotografia da 20 anni, sono diplomato in fotografia. In realtà mi sono diplomato in fotografia analogica perché ormai ho una certa età, però poi ho fatto i corsi di aggiornamento, ho fatto i corsi di aggiornamento in digitale. E che è fondamentale perché chi ha imparato fotografia diciamo, a pellicola sa molto di più, perché non avevamo aiuto tecnologico e quindi il know-how che abbiamo imparato sulla nostra esperienza in camera oscura o eccetera, perché in effetti digitale è più facile per noi che abbiamo imparato a diciamo osservare, misurare la luce. Sono assolutamente d'accordo. Io, se potessi, ai miei allievi farei fare a tutti quanti l'esperienza dello sviluppo e stampa in camera oscura. Anche banalmente, quando fai un'operazione di crop usando un software digitale, l'esperienza che hai fatto nel posizionare il marginatore sotto l'ingranditore ti dà un punto di vista, un occhio che sono indiscutibili. Però qui stiamo parlando di tecnica digitale, Certo. quindi non c'è nulla che riguarda la pellicola. C'è invece qualcosa che riguarda la fotografia con i telefoni cellulari. Questa è stata una richiesta specifica dell'editore che ho accolto molto volentieri, perché tanti di noi ormai scattano con il telefono cellulare, usando la fotocamera sul telefono cellulare. Ci sono certi principi. Hai visto che sono uscirà cellulare Leica? Sì. E che è una novità di ieri. Molto interessante. Sì, è molto interessante perché in realtà sia Nikon che Canon al suo tempo io avevo suggerito, ma fate il vostro cellulare una diciamo connessione molto super veloce da poter scaricare le fotografie anche in RAW, DNG, no? E poter anche elaborare immediatamente e poter condividere anche immediatamente. Sono molto d'accordo, infatti il libro parte in una maniera un po' strana per essere un manuale di fotografia, perché non parte dall'inizio della fotografia, dalla storia della fotografia, Sì. parte da un'idea che ormai tutti quanti noi scattiamo fotografie, Certo. anche inconsapevolmente. Certo. Produciamo qualcosa e spesso abbiamo dei grattacapi: dove l'abbiamo messo, l'ho perso, mi si è rotto il telefono, non so più dove sono i file e via di questo passo. Quindi parto in una maniera un po' inconsueta per i manuali. E questo manuale è destinato a tutti appassionati, soprattutto coloro che cominciano ad interessarsi fotografia. Esatto. Anche a chi non è ancora appassionato, Sì. con l'intenzione di farlo appassionare. Sì. Non ci sono prerequisiti, cioè non c'è bisogno di sapere nulla per iniziare a leggere Certo. questo manuale. Parlo dei principi fondamentali della fotografia, della tecnica, e poi c'è l'ultima parte sulla post-produzione. Okay. Perché qualche sistemata alle fotografie, una volta scattate, va fatto. Okay? Sì. Inizio con la mia esperienza di giocatore di tennis, perché ho giocato a tennis per 20 anni, infatti l'introduzione parte proprio da quella, e dico: così come è facile, abbastanza facile giocare a tennis, perché i colpi sono pochi, diritto, rovescio, volée, servizio, smash. Poi però ci sono tantissime sfumature che ti permettono di fare un gioco articolato, di vincere le partite con strategia. Secondo me la fotografia è abbastanza simile. Ci sono pochi principi abbastanza semplici, poi mischiarli e dosare bene uno con l'altro nelle varie sfumature, assieme ad una cultura, quindi non solo tecnica, ci vuole anche cultura, ma magari qui scriveremo un altro libro, è quello che poi ti permette di fare delle fotografie soddisfacenti. Certo. E se anche non è un committente, ti dicono: no, guarda, ho un bel ricordo, oppure mi ridà il sentimento dell'emozione che sto vivendo. Certo.
in effetti è molto interessante questo concetto tuo, no? Di spiegare e far entrare nel mondo di fotografia. E poi la strada è lunga, cioè non è che diventi Galimberti un giorno all'altro. Non è l'ambizione. Appena tu hai incontrato il nostro amico Maurizio, sì, ho incontrato Maurizio. Tu hai citato anche. L'ho citato, l'ho messo nel volume, è un omaggio, è una fotografia che ho scattato a lui mentre sta realizzando un ritratto di una mia amica ed allieva. Sì. E non potevo non citare Maurizio, così come cito altri fotografi certo. che secondo me è opportuno conoscere anche se stai leggendo un manuale di fotografia per principianti. Perché ho citato Maurizio? Perché vederlo lavorare è fantastico, è un vero atto creativo, come lui passa da un singolo fotogramma sul soggetto a un'opera collage che la rappresenta in maniera... è incredibile. Secondo me quando vedi lavorare Maurizio capisci per bene lo spirito proprio della creazione fotografica. Studiare, cioè i grandi fotografi, cioè, ci insegna molto. Sì, andare ad ascoltare anche il loro talk, no? Cioè quello che hanno scritto, magari qualcuno, non so, Shanna, che ne ha scritti tanti libri, cioè entriamo anche nella mente, cioè quanto sono comunque preparati, prima di tutto, culturalmente, tecnicamente, cioè, ma soprattutto quanto amano fotografia. Sono assolutamente d'accordo. Diciamo, questo volume nasce dai miei corsi base, intermedio e di post-produzione, però c'è un altro corso che tu conosci molto bene che si chiama Shamiri, perché qualche anno fa mi hai regalato un ideogramma di questa parola, che è una composizione di due parole giapponesi che vogliono dire fotografia migliore, dove io faccio molto leva sulla conoscenza degli autori e sulla cultura fotografica, perché al di là di quelli che sono i principi tecnici, poi bisogna mettere contenuti nella fotografia che facciamo. E i contenuti nascono dalla propria esperienza e dalla cultura che abbiamo. Quindi conoscere i grandi ci permette di far leva sui livelli e sui traguardi che loro hanno raggiunto e che noi possiamo conoscere attraverso lo studio, i libri, la frequentazione. Se puoi frequentare Maurizio Galimberti è senza dubbio sempre un'esperienza. Lui, come tanti altri, come te, è un'esperienza che arricchisce, no? Io ti regalo a te e al tuo staff molto volentieri questa copia, perché siete appassionati, competenti, ma soprattutto tutta la mia attrezzatura viene da NOC, quindi non potevo... Allora Alessandro, intanto io questo libro è a disposizione di tutti coloro che vogliono venire a sfogliare, prima di tutto, no? E quindi a disposizione a tutti. E mi dici, allora, il Castello, e quindi edizione Castello, e quindi cioè, si trova maggior libreria, cioè Feltrinelli, cioè proprio... sono andato a controllare, lo trovi da Apple, lo trovi anche online, se proprio non riesci ad avere una libreria, però si ordina in tutte le librerie, distribuito in tutta Italia. Ok, quanto costa? Costa 18 euro. Ok, perfetto. Sono 200 pagine, 200 rotti pagine, molto denso, un sacco di fotografie, vengono praticamente tutte dal mio archivio, parecchi schemi per cercare di spiegare in una maniera più semplice possibile. Bello anche, cioè questo... Ah sì, come affrontare la post-produzione è molto interessante anche. Sì, perché mi sembrava un po' strano parlare solo di tecnica senza andare a vedere l'ultimo passo di avere un prodotto completo. No? Certo. Quindi... Hai spiegato anche quale monitor va utilizzato? No, purtroppo ho dovuto tralasciare tutta la parte dei monitor, così come la parte di stampa, perché l'editore mi aveva chiesto 200 pagine. Non potevi aggiungere altre 50 pagine. Il primo manoscritto era di 400, mi ha detto no. Questo è comunque la parte incognita, no? Cioè, perché poi approfondimento, cioè veramente quello che sto facendo è vera o non è vera, no? Cioè, a tal punto sorge anche la domanda e anche esigenza che fa, ok, allora questo monitor forse 70% va bene, no? Manca 30%, mancano alcuni colori che non viene visualizzato. Sì, il problema del workflow digitale con la resa coerente del colore è un grande problema
anche abbastanza complicato da sì, gestire in proprio. sì. Io quando faccio i miei lavori fine art, perché Sì. poi la mia attività fotografica Sì. è molto legata alla fine art, non avendo un processo controllato da dove lavoro, mi affido ad un professionista Certo. che mi dà la possibilità di avere questa Certo. coerenza in visualizzazione dell'immagine e poi nella stampa. Però di qualità. tuttavia dipende anche dalla destinazione, no? Cioè questa fotografia che ho posto prodotto un pochettino per poter condividere sul, non so, social o Instagram, va bene, cioè è sufficiente, probabilmente è sufficiente guardare, cioè e lavorare con cellulare, con applicazione buona, ovviamente, no? Sì. Probabile che è sufficientemente buona anche così com'è. Sì, sono d'accordo e poi soprattutto stiamo vedendo che sul mercato cominciano a comparire dei cellulari che trattano l'argomento della gestione digitale del colore. Certo, Quindi nel prossimo futuro mi aspetto che aumenterà la cultura anche su questo aspetto Sì. e che ci possa essere magari la modalità di trattarlo in maniera più semplice, più Certo. alla portata di tutti. certo. E quindi chissà, magari in un proseguo nella prossima versione del manuale più ampliata, Certo. oppure in un volume 2, potremmo parlare anche di Ma questo. pensa che un paio d'anni fa Zeiss ha presentato una macchina fotografica e Lightroom integrato, cioè dentro nella macchina fotografica, no? E che non hanno ancora realizzato, forse non lo faranno, però tante persone stanno cercando di capire, cioè per poter ottenere il miglior risultato. Comunque tutto questo miglior risultato è parte dalla consapevolezza. Sì, consapevolezza e come avevo detto, comunque dalla passione di voler fare ancora meglio, no? Sì, l'eccellenza secondo me è un obiettivo a cui bisogna sempre tendere in qualunque campo, Certo. anche per non sprecare la propria vita, diciamo, anche sì. come esigenza personale e esistenziale. Certo. Poi in fotografia può passare anche attraverso la selezione dei soggetti, la selezione degli strumenti e quel contenuto di conoscenza tecnica e culturale che ti permette poi di fornire un prodotto curato, cercando l'eccellenza. Quella che trovi anche qui da NOC. Certo, va bene. Caro Alessandro, ti ringrazio di questo regalo, dono che ci hai fatto e complimenti, anche noi leggeremo. Grazie mille. Va bene, grazie.